Mesdames, messieurs, bonsoir. Alors on le croyait mort, mais non, il bouge encore. Le premier générique de la première édition Corsicaser. Nous sommes des gens infréquentables. Ma abbiamo fatto qualcosa di vero. Ça y est, nous y sommes. Buonasera a tutti, siamo felici assai di ritrovarvi per Stezza da noi. Buonasera a voi, Jean-André, scusate. Buonasera a Obe, beremo subito il programma di emissione. E stasera parleremo di televisione, posto che metteremo in lume la squadra di Aseria Paese che vi accompagna a sera nella Via Stella tra stalbadori scherzosi e puttati pizzicanti, seguita da vita paesana vista da barretti e generazione e personalità, un programma che fa pro e che farà i soseiani. Divertì e faride, poca scommessa in un'isola colpita da strage e guai. Ogni giorno butteremo giustamente in delottiata di un mese, non una pochi di quelli che hanno provato a mettere lo spirito e a magana la televisione, dai storti a Rafa Max, passando per Zechepido e tant'altri, e per parlare di quelli accogliamo i nostri invitati a squadra di paese. Scusate. Allora, riceviamo Sebastian Casalonga, Pierre-Laurent Santelli, Guy Cimino e Francesca Cananzi, a ringraziare di seguire, appena ho scoperto di noi, no? Appena, È più vostro che il nostro. Allora, prima domanda, qual è che ci può spiegare, fa un pitch di Aseria appena? Guy. Penso. Aseria è una serie che fa ridere, come ti hai detto, una serie che conta appena la vita di un paese immaginario che si chiama Caragudo. E ci sono 4-5 spese ai coppie, qui ce n'è uno, qui ce n'è mezzo, qui ce n'è mezzo. Manca un coppio che parla in francese, c'è un coppio che parla in francese, chiedendo... In del pubblico c'è un po' di commedianti di stasera. Coco, Corina, e c'è quella che fa coppio con me, Serena. E c'è un dottore di La Stravanga, ecco, tutte le sente qui parlano un piccolo sketch di un minuto, 30 secondi, un minuto. Ecco paese. Ma avere appena un strato di Aseria e dopo ne parliamo. No, sta sentendo a me, ci vuole mangiare per ingrassare. Dopo fai sport, fai studio grasso e bene un muscolo. Ah, boh. Sta sentendo a me. E poi, cosa aspettate per passare la seconda parte di vostro consiglio? Oh Giorgio, non dici nulla, tu cosa ne pensi? Non ne penso nulla, io aspetto che lo muovi Rocco. Coco Siffredi? L'abbiamo già visti tutti, i suoi film. Ma di sapere che lei è morto mi faceva qualcosa. E perché? Perché chi con Rocco era ma guerri, e non fermerà più che Jojo. Un ciuccio solo ci beviamo un ciuccio. Ciucciu, ciucciu, ciucciu. Salute. Lude. A me un ciuccio mazzecca. A me mi rompe l'anima. De quel livre tu parles? Manger sain pour vivre vieux. Ah oui, en effet, j'ai jeté à la poubelle. Mais pourquoi t'as fait ça? C'est même pas pour nous, c'est un cadeau. Justement, oui. Et j'ai vu la dédicace pour ta mère. Eh oui. Que tu vives 100 ans et plus. Mamma, lascia correre. Mais... Ecco, per sostrato. Guy, abbiamo visto il suo ruolo di un ruolo di composizione o si dà appena così in Davide? Di composizione. Davide sono mica così, cercate di parlarmi. E lui? No, perché le visti non sono emissioni, sono appena come in Aseria, no? E sono gli stessi. Non costano, Perché sono no, sempre lei è due. appena corso e croncio e berra. Ma fuori il guessa no. Quello che ha avuto l'idea di nascere questo programma all'inizio? Siamo stati parecchi, c'era un programma nuovo per France 3 Via Stella e dunque Pierre-François ha pensato a parlare di un paese, all'inizio era un paese differente, la prima versione che abbiamo pensato era un paese appena più futurista, che è radioso, nessuno podia entrare, e c'erano le camere che sorvegliavano tutto, all'inizio era quello. Dopo forse che era troppo difficile per fare così e siamo venuti diventare un affare più semplice. E meno gustoso. Che costa meno caro.
Francesca Cananzi è integrato a Serie A Cristano, cosa ha fatto di integrare? Hanno accolto di maniera... Ah no, brava. di sicuro. Ah vabbè, poco accolto. No, direi veramente, siamo stati... Era naturale, un lavoro, un ambiente di lavoro a Magagna di sicuro e sono onorata di lavorare con questi consigli di agricoltura. E prima seguitava a Serie A già? Conosciamo ma non le reti sociali, mica tutte le sere, e ho scoperto veramente giocando. Voi ci siete dall'inizio di questo programma, pensate che è obbligatorio di accogliere personaggi nuovi per mantenere vivo il ritmo della serie di programma? No. Questi personaggi... Basta solo i due, prima cacciare tutti. Ci mantieni i vostri già? Se li avevano chiesto avrebbero detto di no, ma non possiamo fare che da accogliere, allora boh. Personne qui meurt dans la prochaine saison. A sapere. Quasi 150 episodi all'anno, come fate per trovare idee, per scrivere? Qual è chi scrive? Per scrivere siamo parecchi, c'è parecchi corsi, ma c'è anche parecchi di continente o con straniero che scrivono. Quelli di continente scrivono francese, ve la sicuro, dopo io faccio l'adattazione. Ma siamo un pacchetto, ho trovato quasi una centinaia di gente che scrivono, mica tutti interessanti, ma ce n'era qualche d'uno quantunque. I scrittori che li ci mandano i scritti che ne abbiamo sempre bisogno. Aveva appena i sangue nuovi. Ma prenderemo qualcosa allora. Ma a volte certi scrivono di maniera indiretta, certi politici, certe affari, quantunque hanno appena ispirazione, no? E è vero che ci sarebbe avanti un epoca di sketch tanto. Et donc, je vous en prie. Non, allez-y. C'est pas Degli di accademici. No, mi domandavo come si passavano i tornaggi, si passano qui di un ambito di lavoro, come diceva Francesca, o di un ambito che è difficile per usare serie di radio? No, io penso che tutto il mondo lavora in un ambito, in un spirito, come la dice a Magagna, tutto essendo con un lavoro che in dell'uso è presente proprio e di uso destro e poi di uso personaggio, ma vorrei questa è vera che la serie è portata in un per suo spirito e per la complicità che noi dobbiamo avere uno con l'altro e poi tutti i gruppi sono nel suo spirito. E per la squadra tecnica e noi si può dire che siamo una famiglia da che noi lavoriamo insieme. Di qualcosa che si ritrova in altri progetti che vado in Australia diremo poi di girare assai quantunque per il cinema o di qualcosa d'unico? Qui sta maniera di lavorare non si può mica paragonare con il cinema o il teatro, ma è vero che siamo una squadra, siamo abituati a lavorare insieme da parecchi anni e per quelli che sono bene entre gusti subito si mettono subito impastati da scambio e da suo spirito e dunque si porta sul progetto tutti insieme e è vero che si può mica parlare di lavoro, da gioco di voi che l'ho capello parla serio. Cambia tutto. Lo stesso cappello che Jean-Jacques Pannunzio senatore. Abbiamo parlato di scrittura, ma i tornaggi come si passano? Ne vade assai in una giornata? Quanti giorni di tornaggio come si passa? In una giornata ne abbiamo 15 o 11. Anche più di una quindicina, no? 20... mica sketch, piccoli sketch ne abbiamo 25 mi pare. Non c'è mai appena di improvvisazione, no? Sempre tutto scritto. Accade, sicuro accade, tutto il mondo si capisce appena. Quello che sorte il più di ciò che è stato scritto. E dove Non cappello. Si evita lo scritto a Virgo. Non sortiamo mai lo sominato. Sono quelli che non tagliamo più. Sicuro. Si sa tutto, che? No, ma non si può più ridere di tutto, donc è per questo, no? Forse. Ma avere un piccolo bêtisier di paese, guardate. Allez, torna tre cupulade. Napoléon, il mesurait 5 pieds, 2 pieds. 5 pieds,
Tenu. Vous inquiétez pas, vous allez voir. Ça va aller bien, tu vas voir. Ah non parliamo di vala più sulle che abbia zampidarno. Senza... Allez, Dio. Merde, tu es con. Love me. Ah, Jojo, voilà. Attends, là oui. Et en Corse, hein, pas en serbo-croate. Essaie de la faire croire encore, ce espèce de merde. Donc tout le monde arrive au plateau, tutti on est così? Spesso così. E poi qui non dobbiamo stare a fare. Bah, che ci voleva passare la televisione, di soft, siamo in prime e tutto. Bon, Service public. Fa caso, c'è Delfine Arnott che ci vede. E molto buono, big campate comunque. E cassaio, sono delle giornate Si manco lunghe. bagati. Non si manco bagati. No, mica E io tutti. no. Ma male. Perché là si sono pagati. Perché si pagati? Come? Ma come? Non sono detto nulla. E pensiamo di noi a Nicola Pancrasi che fa la realizzazione, che scrive di noi. D'abitudine è qui per... È sempre vivo. Tu che Mourinho, quanto non si sa. No, è buono, abbiamo visto scambio di lavoro, c'era un'ispirazione, uno può pensare, essendo menage a livello francese. La realizzazione faccia pensare per questo. Si può pensare a correlazione, ma siamo sopra così, essendo di menage. Ci vuole mica a paragonare. I ritorni di Aiente, come I ritorni sono buoni. sono buoni. Quelli che ci ballano, dicono tutti che gli è bene, forse quelli che non ci ballano mica sono gelosi. Pensano, voilà, o sono gelosi. Sono quelli di menage. Si vede tutti i giorni in Cherudio, un caffè, in e-commerci, e gente ci facciano un gansa per discorrere appena, per di continuare che li si gampano e noi dunque. E la giusto anche qua gioventù in corti e hanno scoperto con noi udio hanno coppio di radio, ma conosceva spesso Jojo e Lulu. Quelli che sono mica pagati. E voilà, ed è per questo. Mancava per voi un programma così a Delhi? Mancava di voi storti. Ne parla dopo, me ne va, mi va portando te storti. E dopo abbiamo quasi più piantato di va dunque un'emissione o chi fa ridere. Ma è appena più dolce comunque chi storti. Magari sono meno nere. Sono meno nere che i storti. I storti ci capiamo. E perché secondo voi l'epica che è cambiata? In maniera è cambiata e soprattutto all'epoca sicuramente, e soprattutto a Iante, perché all'epoca c'era Andrea Stefanagi che ci diceva fate come Baulide e ciò che Baulide. Oggi non è più lo stesso, nessuno ci può dire fate ciò che Baulide, così no, lasciano i pezzi. No, non c'è niente che mi dice di darci no, ma di va o non fa. Ci pensiamo. 6 anni di comunque sai già, vi continuare. Oh, torna 20 anni. Va bene. No, è un'emissione che piace, dunque bevo mica perché sa da restare. Da là si è durato. Già, ci ho capito. Il cappello lo diceva. Sarà un pubblico che comanda, mi pare. Se c'è sempre stato un mondo Agostini, si continuerà. E poi, bon, via stella in noi, raccontiamo qualche parola di noi, perché ne parleremo con Elio. E per questo non possiamo dire mai noi. Fate che cosa?
O fatto che la seppia lingua corsa, a maggior parte di un programma, di qualcosa che per voi è importante, di qualcosa che rappresenta veramente la società con certi gruppi che sono 100% corsovani, certi che sono mezzo con un pinsudo e una corsa, di qualcosa che vi pare fido alla realtà? Fido la so, ma fermo di maniera che lo sia che tutto il mondo si riconosce. Un specchio di realtà ogginca. Noi parliamo corso tutti e quattro qui, tranquilli, senza... Io l'abbiamo parlato, l'abbiamo mica imparato. Sono nato con la lingua corsa, parlavo corso, io parlavo francese a scuola solo, all'epoca. Quando sono uscito da scuola non c'era più una parola francese che sortia. Fuori quando era giunto un mio cognato che era pensuto e dunque giù a parlare appena francese, ma ha imparato a parlare corso. E dopo si è morto, ma per morto. E giocare in corso non è mica lo stesso, penso che per me è importante. È più complicato di Gerede o mica? No, è più facile per la Magagna. Giustamente per l'intenzione di Magagna, per certe espressioni che non abbiamo. Con Manarbo è più facile in corso. La lingua porta assai più in suo spirito di scritto porta assai più e per noi è più naturale. È vero, ma pure per il teatro, da che la lingua corsa c'è subito qualcosa in più e dunque qui la dovremmo in maniera naturale, non è mica... Ciò che aiuta noi è il partenario di gioco, perché sono coppie, ognuno gioca con il partenario di gioco ed è importante di sentirsi bene con il partenario. Poi pare che è un caso. Non è mica caso, no? Manco stampa, manco appena. Non ci parliamo mica. Siamo obbligati un po' appena perché siamo professionali, ma se no fuori di questa ci dazziamo. No, io frequento un tipo, io gli metto i capelli per farsi più grande. Non tra lingua corsa, un artista o qualche sia che fa la televisione, che porta i progetti, o scopo di essere inteso da più mondo di Geremo. Bisogna a questione non la lingua corsa, questione che noi siamo posti per questa missione per un detto. Il fatto che la lingua corsa... Ci abbiamo mica dopo pensato, prima perché chi la squadra di Udardino, chi sono Udardino, di poi che è nato, ha fatto che lavora in lingua corsa sempre. Pezzi in francese sono state poche, ne abbiamo una mezza, francese corso, 50-60 pezzi che ne abbiamo giocato. Dunque non ci sono mica posto questa questione qui, in più c'è la traduzione in francese alla televisione, dunque aiuta anche non capisce mica a seguire quantunque a storia e forse per parecchi anche a imparare sentendo parlare corso e vedendo la traduzione francese c'è affari che entrano in capo e anche parecchi corsi imparano. Ma sai, ritorni giusto appunto a non fatto Agostini, che c'è una poche persone che imparano il corso in più di ciò che uso cosa di imparare in scuola che sia, ma facendo queste missioni agostine ma è vero che a volte giocando con il teatrino l'estate in certi luoghi quando non ci sono mica i sottotitoli si vede che gente che sa e che si ne va di noi ma questo poi vinzudi anche i corsi Dans la on les voit pas, ceux qui savent. Mais ça arrive, souvent pour aller au frigo, chercher des trucs. Bon, questa sia seguita in tutti i casi di Austraseria ed è già fatto un bel cammino con il paese e di un risultato di tanti anni di progetti, l'hai detto, con Teatrino, con i storti e tutto, e faride in Corsica a Adele e in lingua corsa di una scommessa maggiore di una nostra ottava di un mese. Avremmo detto paese, il Casalone, Hotel Parigi, avevamo abbastanza Ghissi è stato con i boghi all'origine di ciò che firmerà di noi per noi il programma più drôle di UPAC, il paesaggio audiovisivo corso. Parlo per la sicura di storti in giro Daniel Parigi, con Daniel Parigi, ne guardiamo qualche pezzo.
Avant de développer tous ces titres, une information vient de nous parvenir. Des extraterrestres ont été aperçus dans Corté. Nous retrouvons sur place notre envoyé spécial François Diedioug pour un bref rappel des faits. Il est certain, Jacques, que j'eusse aimé vous donner de plus amples détails. Mais la seule chose qu'il me soit permis d'affirmer présentement, c'est qu'hier soir, au moment où l'aura lumineuse du soleil couchant n'embête à peine le massif altier du Ridondo, faisant scintiller les premières neiges qui auréolent déjà les cimes, refuge éternel du mouflon et de Don Giuseppe. Au bonsoir, on a dit bref. Je suis né il y a quelques années, à minuit, entre une paire de lunettes et un pot de brillantine. Êtes-vous pour l'IVG? J'aime les trains. Sans condition maintenant, Papa Noël. Jacques, les titres. Et les titres, Jacques. Papa Noël est déjà arrivé pour une partie de la population. Madame, Monsieur, bonsoir, bienvenue sur France 3 Corse pour ce numéro de Territoire, cette excellente émission dont le sujet ce soir intéressera la Corse entière et même l'étrangère, car nous allons traiter du moustique, cet animal précisément à Zinzal. Bon, on y est, tu m'as cadré, c'est bon. Tout bien le micro, tout bien. Oui, alors Jacques, bien sûr, nous sommes en direct des vestiaires. J'attends le capitaine de l'équipe qui devrait arriver, mais ça, ce sont les aléas du direct, vous le savez. Je pense qu'il y avait faute sur cette action. Non, il n'y a absolument pas faute. D'ailleurs, le joueur se relève, il se serre la main. Oui, il se serre la main, il n'y a rien, il n'y a pas faute. Non, Jacques. En Corse ne seront pas candidats Paul Jacob, Charles Ornano, Ange Poli, Monseigneur Casanova, à l'image de Jacques Delors sur le continent. Les candidatures, elles, au contraire, se déclarent parcimonieusement. Seuls Max Simeone et Jean-Paul Paulette suivront l'exemple de Charles Millon. Basta! Sta politica, sti soldi! Dire una rivoluzione libera, no? Non so mica se, sicuramente, non so mica se oggi il presentatore di Via Stella accetterebbe di farsi magagna così, a oggi a vista di tutti, come li si vede nei storti. Ma... Noi no. Noi siamo troppo poetici. Non c'è... Voi conoscete i storti, come li avete conosciuti? Bon, più tardi, mica voilà, era Biodio. Anche nada, no? Anche nada, beh, quando c'è stata rediffusione, parecchie con le reti sociali, strati così, da YouTube, e così che ho conosciuto. Guy, parlate già appena di questa avventura. I storti, dunque, di Daniel Parigi, che ci ha pensato un giorno mi ha trovato in Corti. Mi ha detto giuro va a fare un'emissione appena così dunque abbiamo riflettuto appena. C'è una squadra di Udeladino donna questi anni quelli che giocano sono quasi tutti di Udeladino. Dunque abbiamo pensato a fare qui appena scemo e come diceva prima con Stefanaggi anche per i soli diceva bon, allora evidenza un po' occupate fate e andava così oggi non ci dicono più un po' occupate fate così no guagneremo appena di Fifi Raffagli e Simone Grimaldi che hanno pagato tutto. Hanno pagato tutto, c'erano già con i storti Fifi e Simone che faceva. Non so manco ciò che la faceva Simone. Boh, c'era. Quando non mangiamo c'era. È stato un modello appena per voi, i storti? Io vi da zidillo. Sicuro che era sabato, mi pare. Un mese. Fino a un mese. Aspettavamo sabato. Eravamo elusi e poi per noi era tutta un'affare. La televisione che si parlava a corso. Figliando Club Dorotteo Mercury e poi dopo lo sabato avevamo i scemi che parlavano corso, quindi erano tutti affari. Oui, 30 cose ferenzi. Ma la stessa domanda che sempre, oggi sarebbe possibile o mica, secondo voi? Parecchi affari penso che non passeranno mica. Qual è secondo voi? No, non so, non la sigaretta, non a vinda, vedi, le sombrine.
Tipi in gabinetto che cercano una carta. Forse noi che il pubblico è cambiato, la società corsa è cambiata, le riverenze che lui girano distorti, forse chi odia la società non l'avrebbe osservato. D'altre riverenze, il pubblico pensa che sarebbe d'accordo per vedere donna fare così, non è mica tanto il pubblico, allora certe gente vanno sempre di... Ma il pubblico in generale penso che i storti, se la ribassa oggi, penso che avrà tornato successo come prima. Giustamente, di vero che i giovani, quando erano manco nati all'epoca, parlano di storti, cosa avevano? No, perché gli erano a fare scemo. Come diceva prima, pensavamo a una cosa, veggiamo. Non c'era mica tanto riflessione per dire, vogliamo fare quello? No, vediamo. Dopo vedremo, in generale bastava. Come una squadra d'amici, ma amatori diremo? Oui, amatori, ma amatori quantunque appena avanzati, posso che con Teatino facevamo di teatro, di poi qualcosa. Dunque c'era già un lavoro di commediante, c'era già. Dopo per scrivere, dunque eravamo parecchi, in generale più Daniele e io, più l'asti donne scrivevano e in più c'era sempre improvvisazione dopo, quando noi giravamo, ognuno metteva la sua, la libertà era totale. Appena come noi avevamo qui, se che sia voleva un po' una violata a uno. Fate la buona, noi guardiamo, allora, voilà, giravamo appena così e magariamo anche squadre perché un giorno è giunto una squadra di continente che hanno un furgone per filmare e alla fine sono giunta a trovarci e ci dicono allora un furgone è quantunque meglio è quantunque si dà appena più e ha detto siamo meglio ma quando noi veniamo a vedere a Eloguala così dopo a vedere a me c'era girato il furgone per dire sai dunque voilà, i magari non capivano nulla, erano pensosi. E questo spirito qui le detenuto poi? Sì, l'aiuta giù, Dio che caro. O va tutto da musarsi lavorando di qualcosa? Beh, ci vuole, così no ci bicchiamo, ci miniamo. E da musare niente. Si sente spesso che è più complicato da giocare una commedia che ha un ruolo drammatico, poi è giocato i due. Beh, quando l'abbiamo scritta la commedia è facile da giocare. Voilà. È più dura a scriverla allora? Penso che appena si discorsa appena trovati di commedianti che si cercano una show, sempre... Andate pure, fate quando moi dice, quando les senti, oui, j'ai eu du mal à sortir de ce rôle et così e là. J'ai été transpercé par le rôle. Et bon, mais penso... Je me suis mis Ma di quale parli qui? Oggi stai ovunque figlia. Intanto mi hanno in onda. Mica nome e basta. Mica nome, sì, non è molto così. Riva dei giburu i storti, con elli, no? Ah, si può fare. Si può fare. Vous seriez partant ou pas? Ah non, è toujours partant. I storti era più difficile da girare perché c'era la che giravamo fuori, dentro, mai nello stesso luogo, dunque è appena più difficile. Bon, ne riparleremo dopo l'emissione, se volete. Sortirà il fourgon. Cioè, girarlo. Dopo gli storti, a France 3 Corse, è sempre appena quelle gite se facce, a Faccherà, a mia Bastasciù, abbiamo presentato come a prima sitcom corsa, già si sente che c'è un bisogno di adattarsi all'epoca, siamo a fine degli anni 90, ne guardiamo da un pezzo. Bon, allora, abbiamo comandato i vestiti. Babbo ha comandato vino e a sera mangeremo le sardelle di pescatori. A me le sardelle non mi piacciono mica. Non faccia in onda, le mangerai gli stesse. Boh. O allora diverrà di un piccolo sandwich, non si sa mai. E non mangio nulla, così... Perché sia un regime, tu? Non so mica un regime, ma faccia attenzione, mi mangerai piuttosto una barba papà, così... Voilà, anch'io come Sofia voglio mangiare una barba papà. No, tu ne mangerai mica barba papà, dopo un piestro dove vestito nuovo. Va bene, con tu si può mai mangiare barba papà? No, perché con questa rubaccia dopo dei consegui i denti, dopo merziscono e cascano. Ti vedi con un râtelier in porcellana? Allora, non non mi metterà giù i denti no. Non te l'hai da via? Non da via. Con tutto ciò che io guadagno a un Monopoli, così quando apro a occhio, a gente, vi dirà che sono ricco. E c'est ton ridimica. Eh ben, via dirà di bocca aperta.
così con due specchiettoni e due denti in oro, ti assomiglierai a una gatrella. Oh, ma sto chiamando due gatrelle. Non facendo un domo vivo, là, ta. Metto un clignottant e servi. Ghi, parlate già appena di suo progetto qui, dunque. Allora, questo progetto è nato all'inizio da giocare solo, presentare su più ciò che un dessin animé, un coso, voilà, fa un'emissione così. C'era Bulli accanto là. Bulli, voilà, davano a fare solo, dopo io tu solo, comunque non mica interessante di averlo. E piano piano abbiamo messo fuori a Bulia e cose, perché era così, hanno abbiamo meno piazza. Ed è nato dunque con 4 personaggi, la famiglia Bastasciucchi, io una famiglia che ho conosciuto di Vecchioporto, anche che esiste in vero. E prima, 30-40 prima emissione, non so che storie vere, che sono accadute, dopo l'ha arrangiata, ma storie che sono accadute in che regione di me, a Marina, al mercato, tutto quello che vestia, un puntetto, c'era sempre a fare che si passavano interessanti. Dunque, per tutto così, dopo sicuramente ho obbligato a affari, ma a principio non era che affari veri. E dunque c'era si 4 commedianti, più François Berlinghi che faceva un fratello di Marie-Ange, che faceva i borchi corsi in Tolò, ma veniva i borchi voilà, veniva in Corsica a farli battezzare e li portava e ne faceva i cadelli. Era François Berlinghi, c'era Gio Fondacci che faceva Ciugulet era un nome di un moabo. Perché dopo c'era Mazuppa, non so più chi faceva Mazuppa. Jean Baptiste. Mazuppa è il moabo di Puccetti, il baccaro di quello che lavora a Meria, che faceva lui. Sono tutta roba di Guertiero che dopo si è appena sparta dall'umanità entiera. Questi ruoli qui, questo programma qui, va seguitato assai quantunque, no? Ah, abbiamo fatto anche 2 pezzi di teatro. La prima Pastasciù e la seconda... No, prima Pastasciù en vrai e la seconda Pastasciù 2 le retour. E giustamente, voi che fate il teatro e a tele, cos'è che vi piace di più? Il teatro è bello. C'è un'interazione con un teatro, no? Ma al tele è bello. No, merci. Risposta di politiche qui, No, non è mica le stesse affari. Non è mica le stesse affari, non è mica lo stesso lavoro. Dunque, come domandare un panatero o un macellaro o più chi ti piace, i 2 sono mestieri di occa che ci piacciono anche a noi, perché ci piacciono i bei cioccolati. In tutti i casi, dunque, i storti, ne abbiamo parlato ancora di Bolidino, era un bel appuntamento per la gente a stare uscire davanti a lì. Regretti di voi che non ci sia più appuntamento così, seguito da tutto il mondo davanti a lì, per ieri? No, c'è un'entrepica sicuramente. Ora ci sono le reti sociali, c'è internet. Per l'informazione, per l'attualità, la gente non trova aborto e vanno a cercare a internet, a le reti sociali, più che non fanno, ci sarà sempre un pubblico, ma è veramente un'entrepica e non trova aborto a vivere, e per la radio non è più come tanto, sicuramente. Dio capello. Non si vede mica ciò che c'è sotto, ma... Si vede mai ciò che c'è sotto. 3 scrittori sotto... 3 cervelli. Una domanda, quando è che voi avete scelto di piantare tale o tale programma? Si di voi o di piuttosto a comanda di Adeli? O pubblico che comandava? Il pubblico no, per esempio Pastasciù. Oggi la gente mi parla sempre, mi parla sempre e assai, mica una volta così, mi chiamano Pastasciù. No, spesso a dire anche ha detto già, ci voleva fare a fare. Con Pastasciù hanno cominciato appena nato, abbiamo fatto un anno in più, una fare così, ma volevano piantare, allora che c'era. E un momento dato, penso mica se so quelli della televisione, ma ci hanno detto che il faut arrêter quand c'est en haut, il ne faut pas attendre que ça retombe. Ma Pastasciù non calava mica, non c'era manco idea di calare.
E l'analestata è stato peccato. Penso che se l'amica l'estate c'eravamo sempre nel pastasciutto. Dove deve tu da Sribuget, a Delì, o Casalone, Hotel Paraiso. Hotel Paraiso, Casalone. Ed è abbiamo gli stessi viaggi che prima, che non ti hai storti. Il viaggio è sempre lo stesso, perché come ho detto qui, ci giochiamo quando noi giriamo l'emissione. Dunque, Casalone non c'è nessuno che ci ha capito nulla, pure noi a dire oltre, si giocava. A me piaceva, dopo sono appena strano. Casalone è quello che mi è più piaciuto a scrivere. Perché so veramente a fare che si seguitano piccoli film. Abbiamo fatto 5 di 52 minuti. Dunque sono quasi 5 film per vedere, così, che d'altronde a Semo e a Sestema non ho mai pagato, ma è buono. Se ci vedono, metteremo i sottotitoli per questa affare. Come votre IBAN là. Vous voyez s'afficher sur votre écran. O Casalone è ton. E non sta Hotel Paradiso, visite campati e c'è un'epoca di commedianti che hanno cominciato con voi. Hotel Paradiso c'era un mondo. Tu hai cominciato? Io ho ricominciato con non fosse mai spuntato quello io. Non fosse mai spuntato, non ti credo. C'era parecchi commedianti, parecchi anche che non erano mica commedianti. Quale Maudo? Maudo è quello, come si chiama? Santini, quello che fa. Come si chiama? Sì. Ha giocato alle me non era mica conosciuto. Bon, c'era Francine Massiani di noi. Francine Massiani. C'è passato una sterpa c'era una sterpa di personaggi, gente che entriano, che sortia, che entria, ne è passato quanto a me decine, guest, mica guest. Era un hotel, dunque. Era girato qui. Era girato qui. Qui siamo... Abbiamo parlato di Avemia Bastasciù, ma avere un piccolo making of, uno strato di un making of di Avemia Bastasciù per vedere appena come lo si passava. Se fosse bisogno di corsi di ria, penso Penso di sì, perché Berghi in suo momento non è mudato, dunque faceva pena di sfogarsi. Penso che è importante. E non parli che tu, io ho visto. O teatro porta sempre senso, anche Buru, quando lo vageria. Quando abbiamo fatto l'opera del Sole è stata fatta a televisione, è stata via da Sanasana o Teatro di Bastia, dopo c'è questa missione qui, dico sempre speriamo che ci sarà un altro testorti, la prossima pezza che noi avremo sarà forse se F3 Bole, sarà forse anche la biada per la televisione, dunque piano piano l'affari si facciano. Oramai le squadre tecniche si sono apprezzate a suo tipo di lavoro. Il realizzatore Filippo Raffali ne ha un'esperienza importante. A lei, tra teatro e televisione, ha di sicuro un bel bene. Bon, certo non hanno mica cambiato, come si Raffali, ma d'altri avevano i capelli prima. Vabbè. Si cambiamenti di brutti, di Radio Beffarie, come ride, come qualcosa di complementare tra i storti, Avemia Bastasciù o di Baese, o di semplicemente o la storia di cambiare maniera di variare a televisione? La maniera per noi è la stessa, assai non magagna, non risa tra i commedianti e assai non dunque sempre proprio sulla stessa maniera di valide. Ci sono le cacciate, ci sono l'improvvisazione dunque che nascono quando noi giriamo. Dunque la maniera tra i storti e oggi a maniera di stessa di valide. Ma con i storti, come dicevamo prima, c'era assai più libertà che oggi a certi affari non li vediamo mica. Di volte ho scritto certi affari e ho detto no, vabbè, no. Quando la Junigana ha detto no, il faut pas. Et voilà, donc on se censure. On a vu que vous étiez partie prenante de pratiquement tous les projets qui ont vu le jour sur France 3 Corse et sur VST. Bon, le rire, après, ce n'est pas que vous, Guy Cimino. Il y a eu d'autres projets, notamment Tsekepido, qui sont passés de la scène aussi à la télé. On va voir un petit extrait de Tsekepido à l'époque. Jules César, c'était le chef des Romains. C'était l'empereur des Romains. Et en plus, Jules César, il avait le droit de vie et le droit de mort sur tous les autres hommes. À mort! À mort! À mort! Comme ça, à mort! Hein? C'était de Johnson.
ça ira, ça ira, ça ira. Les aristocrates à la lanterne. On va tuer les gens. À mort les gens. Oh, Sol Carlus, ou tu laves bien par terre ou tu y es, hein, tu as compris? Jules César, c'était un Romain, mais il faut pas oublier que c'était aussi un Italien. Lasciatemi contare, perché ne sono fiero. Sono un italiano vero. Pom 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 psh, pom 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 psh. Se che pedo prima Teatro Mascone sono stati concorrenti a Leviga piuttosto partenari? No, erano amici, ma sono meno che noi, dunque voilà. Ma li facevano spesso in francese, dunque di un'altra maniera di ridere che è più francese che noi siamo più corsi. Era forse più corto, più ritmato il giradio, no? Cosa? Su brutti usti. Ah, questi qui erano stretti, E per questo che non era mica sai, dunque la gente dicevano, vabbè, non era mica il stesso offerta, passerà in furia. Per quelli della nostra generazione è vero che si è capito che è stata appena una rivoluzione in corso per Arisa, voi avete conosciuto così di noi? Non ta scena comunque, l'hai conosciuto così. Mascone è un po' più... È stata una rivoluzione, ma prima c'era quantunque... Dicimino? No, Dicimino all'inizio, ma c'era Teatro Mascone che era una volta di questa maniera di... Diciamo per la nostra generazione noi, non siamo mica della stessa generazione. Non esiste neanche. Oggi ci si parla che prima si passava di scena a televisione, oggi si passa di rete sociale a scena. L'affare ha cambiato appena. Se le così ha cambiato. No, ma si vede di più in più. Gente che si facciano conoscere, chi pensano dopo passano chi pensano a televisione prima di pensare a scena. È bello perché la televisione è una parte importante è viure, hanno una piazza importante, la televisione o l'ordinatore è una piazza importante, soprattutto per i giovani, ma anche i vecchi si vanno a mettersi a cercare certi siti appena diversi. Noi ci ricordiamo di un programma che era Raf e Max, che era prodotto da Pierre-François Cimino, e ne mi guarda tanto un pezzo. C'est vraiment en place une tortue quand même. Mesdames et messieurs, nous interrompons vos programmes pour un flash spécial. La NASA a découvert un astéroïde géant qui détruira toute vie sur Terre dans les 2 prochaines minutes. Nous reprenons maintenant le cours normal de vos émissions. Oh mon Dieu! Attends, Freddy, j'ai une idée. Freddy, qu'est-ce que tu fais? Freddy, comme dans la pub pour les hémorroïdes. C'est complètement con, j'ai du talc en l'air, ton petit est. Non, Freddy, tu vois, le top serait que l'armée, elle envoie des énormes missiles suppos pour le détruire. Hey les gars! Il faudrait construire des énormes missiles suppos au cas où un QG nous attaque. Ça, c'est une putain de bonne idée, général Flappeloway. Ah, mais j'en sais rien, moi, il peut pas y avoir un super-héros qui arrive comme dans les films. Bonjour, les amis. Je viens pour vous sauver la vie. Mon Dieu, mais c'est un cul! Je m'en vais lui botter les fesses. Belle carrière, Thomas, en tout cas. Di un esempio di ciò che noi diciamo ancora, giovani che hanno principiato nella terra dei sociali e che dopo si saranno impari nella scena, che ne pensate poi di questi giovani? Erano comunque? Più è un successo con la gioventù giovane, a 14 anni, così, in pieno esame, sono passati in Biguglio, non so più chissà, era pieno di zitelli che conoscevano tutti i giocatori di giro, i giocatori vicino, e dopo si sono arrestati. È peccato comunque, no? È peccato, si sono litigati. Si sono litigati, si sono tazzati, saranno piatti qui a pugni una volta, mai capito? Certe con me, per i soli, come di soli. Ma noi non ci tazziamo mica, non ci pagano mica. Non ci mica soli. A chi voleva un cioccolato, a chi voleva un croissant, non si arrediano mai, ovvio. Basta. C'era un talento comunque qui, no? Ah, vai. È complicato fare un'emissione con voi. No, c'era appena di talento quantunque, se no le abbiamo mica pigliate con passaporto. È un'adattazione a generazione all'epoca, inutile, veramente generazione YouTube. Sì.
Conosci da YouTube? Conosco YouTube. Se vuole da YouTube è come un Minitel, ma per i giovani. Un Minitel lo conosco. Io lo conosco, sono una botta in Nizza. Questo conosco. No, ma Gino li bet tutti, è vero che sul programma Agostini si indirizzava più ai proprio giovani, dopo d'altri hanno cercato a fare Agostini. Penso che bon, già a forza Agostini basta produire, di sapere lunga all'anni passati, dava sempre una risposta per il pubblico, sia il più giovane sia... C'è la piazza per tutto il mondo. Ce n'è per tutti e c'è la piazza per tutti. E oggi è anche più semplice a farsi conoscere, comunque con le reti sociali, giustamente. Ce n'è un epoca in Corsica, Charlie Montineri, per un detto, Morgani, i Congoni e tant'altri. Pensiamo di nuovo a Maxime Biagi che ha cominciato una serie di Nantabia Stella, studenti all'epoca e che oggi è una star a livello francese. Comunque l'arnesi sono più facili che prima, no? Beh, sicuro. Di più. Oggi è facile di vanno a fare YouTube, a fare così, di mandare a fare che tu fai solo in casa tua. Prima questo si poteva mica fare, dunque prima era più difficile. Ma c'è talmente comunque difficile, Ma ce n'è di più in più, dunque. Ora per 4 che sortono ce n'è 100.000 in noi che sono da cittadini, bon. Ma come diceva prima ce ne le per tutti. E ce n'è per tutti. E ce n'è per tutti. E devo volte forse che c'è una debolezza in aggregazione, no? Enfin, un vatto di crea, non è mica un affare così, piade il telefono e fate una video, un'improvvisata, non è mica la stessa comunque, no? Ah, no, non è mica lo stesso. Per creare bene c'è la più tempo, c'è la scrive. Si può una volta a parte un'altra improvvisazione e chi ha davanti un successo scemo, ma in generale quelli che fanno appena di successo so fare roba scritta e travagliata. Se avete un consiglio a dare a chi si vuole lampare, cosa gli dice? La lampassi o no? La tele di teatrino. E imparare a giocare, imparare a ridere, imparare... Voi ne avete fatto un mestiere, vous le conseillez aux jeunes, ce métier? Ah, c'est la bonne voie, sicuro, è un bello mestiere. Mica più bello, perché ci sono i banateri macellari, come dai giornali, che sono belli mestieri, ma è un bello mestiere. Un giorno può provare di vacuare, provare può sempre provare, dopo vedrà se è capace di andare a farsi conoscere appena. Ma interessante. È sempre meglio che di Zappa, Sei meglio di Zappa. Qua appena di filosofia, dunque, poi, no? Giustamente. Che ne pensate di agricoltura in Corsica? On a 2 heures à peu près. Quanto è mudato? Cacciao cappino. Beh, l'agricoltura si può dire che è la fiora della società che fa agricoltura dunque c'è che dà un po' un occhio all'infuori per vedere a Corsica ciò che è diventata e si ne ritrova la cultura in noi un ritratto udinco. Voglio parlare due o no? Poi ho capito non parla due, la cultura. Io penso come la cultura è ciò che ci fa, noi altri la cultura cosa, noi altri cose è ciò che ci fa, ciò che ci mantiene. Definisce di noi ciò che è cultura e ciò che non è cultura. Parlavamo di rete sociale o di cultura che è ciò che si fa. Dipende ciò che passa, può essere cultura, c'è da fare una mica cultura, o allora di una cultura speciale. Cultura d'oggi di certi giovani. Chiamiamola cultura, ma la cultura corsa è la più bella. Ma siete inquieto o siete piuttosto... Inquieto no, perché io quando ho poco di amore, dunque... aspetta la pena con in daseria, no, in daseria. Dunque si vedrà, si sbaglieranno, dice Radio. Ce la fa piano perché è bello che si sente e si vede, non importa che c'è
certe emissioni a tele che allora mica ma quantunque. No, ma guarda, Dipende da noi, da strada un mondo così, ma ricordiamo in liceo ci si barria che corsi se avessi da affondare così, sentiamo ad rimasto ai bei e pure siamo sempre qui. Ne vogliono dire che è vero che la situazione è ciò che è, non c'è che da vedere il territorio come le oggi, come lo dice Marcello Girezze, che è il territorio che fa proprio a società. Dunque è vero che uno può sempre inserito, ma siamo rifletti appena bionda, abbiamo sempre inserito e poi siamo sempre qui. E da fatto parte di Suria qui, studiremo in tutti i casi a livello culturale ed è portato qualcosa con esiste mica. Qui l'attore culturale hanno una responsabilità in da società, si de poi tutti assai impegnati comunque in de certa socio, vediamo un carruggio spesso, c'è una responsabilità di attori culturali o mica. Beh, poi si è impegnato comunque. Ma che dice o capito? Ma è così, ma non è mica un caso di tutti gli attori culturali. Sono affari staccati veramente. Ma si aspetta di enti culturali in certi soggetti. Per conto mio, il discorso è che un attore culturale oppure un attore quale così, un cittadino, ha una responsabilità di noi a non a società non uguale lo gampa. Dunque, l'attore culturale è vero che come l'è più visto a delle in altro a forse più responsabilità, ma non c'è mica a collo a responsabilità di cambiare il mondo in noi. Ognuno va già a in noi e poi secondo Giacomo Benza va già a strada. È vero o no? N'importe quoi. Vous allez rester, il y a Totem qui va commencer après. Il y a Augustin Trapenard qui va venir pour la grande librairie après. Il 12 di dicembre ho dato un yoga in Liguria, una bestia di teatro che si chiama Tenta Scaravà, che è una bestia di teatro che parla di balletti affari che si passano oggi in Corsica. Come l'Assassini, come si fa così, parla di quello. Dunque, l'attore può parlare e fa affari che potranno far riflettere la gente appena di più vedendo spettacoli o buoni film. Ci sono gente che hanno fatto i film che sono film politici in pieno e è bello che li vedessero fare così, perché a parola di immagine e di una bestia di teatro vale più che una discussione in bar dove si sente appena l'importa che pure se sono state in bar sono interessanti, c'è un basticcio, la lieve nera e la lieve verde. Giustamente. Dunque voilà. Ma ascoltate, ma compie l'emissione non queste parole qui. Grazie a voi di essere venuti e lunga vita a voi e a paese. Ecco così si compie questa missione, lottata da qui a poco con notata appena particolare, intanto ci capiamo un altro bettisi e di paese, lunga vita a paese. Ma tu ridi sempre, mamma. Ci la mando anche a te. Avete voglia di voilà. Un po' di più. Qu'est-ce qu'il y a, ma bonnie? C'est l'orage. Aïe! Scusa, non è lungo. Oh, ma lasciami la pace, sto facendo un cioccolato. Mi puoi aiutare per i giardini? Jojo non ha mica bisogno di vista. Che calore. Non, il va pas faire blue. Ah, tu te joues. Che calore.
Che calore.